musica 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 ma certo che si e ricordatevi che io vi musica musica estoy cercando visto se bruciare interi boschi non conta beh diciamo realmente si si ma perché mi fate fare questi testi idiosi sono già perseguita da sola lasciatevi in pace vi prego Sì, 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 cioè, no, sì, cioè, non lo so, le domande sono tutte difficili, mi mettete in ansia, andate via, tutti mi odiano, ho paura, andate via Ma sì, tanto buona, tanto buona, sì, aspetta, si può essere buoni molestando la gente, bevo? Non lo so, credo di no, però un regalino mi arriva, comunque, vero? Mi fa anche bene un calzino sporco Voglio una testa di brazzo, che cosa caruccia, così la posso pettinare tutto il giorno, come son felice o come son contenta Riu, sì, voglio Riu, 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 datemi Riu, Riu, sì, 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 sempre Riu, mi serve, mi serve, lo voglio, è mio, Riu Un lanciafiamme, ultimo modello, tutto ma non Sora, pur una museruola per Sora, perché morde, sapete? Morde! E voglio che andate via, e voglio un orsetto di perus coccoloso, prontate via, mi prego Un cagnolino, un cagnolino amico amico, un cagnolino, che mi fa tanta compagnia, e che ha bisogno di coccolo Lucite labbra, fare, specchietto, ombretto, matita, piastra, minigonna, smalto, reggisone imbottito, slip Stava bando di fondini, stufaccessi, e tanti tanti vestiti Ma no che non ce l'ho, sono antichi, ma metti al passo coi tempi, caro, io c'ho una coperta elettrica, ma dove vivi, mi disgusti? Ah, Riu, è nel cammino Sì, fuoco, tanti cammini, tanto fuoco, tanti cammini, tanto fuoco, tanti cammini, tanto fuoco Non ho casa, avete mai visto la mia casa nel giochino? Eh, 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 sono un barbone, non ho un cammino Ora devo scappare, Sora è qui, lo sento No, dal cammino esce Boogie Man, è buio, ho paura Cammino, certo, se no dove appendo il calzino sporco Un cammino? Quella casa larga in fondo e lunga in cima? Tipo il simbolo della nostra organizzazione? Certo che ce l'ho, mi serve per studiave Tu saresti cool? Io sono trendy, non te No, veramente, guarda, tu sei una cosa veramente impossibile Sei proprio out, tu non sai che rosso è fuori moda? Ora va il verde pisello, caro Riu è alla moda, è così attillato Una volta l'ho palpato, che bei ricordi Sì sì sì, rosso, rosso come il fuoco Lui, lui è alla moda Io sono alla moda, guarda come sono figo Sì sì, che bello papo Natale Ma le erano sono cattive, mi vogliono uccidere, sono cattive ho paura Eh, meglio di me, di sicuro Non riuscirò mai ad imbroccare Amatemi Vi prego Quello bovio? Ma via, non ti vede sul sevio? È veramente una domanda? Non mi ci fate pensare? Oh mio dio, oh, svengo Ok, tanto la carta è di mio padre Sì, ma certo, 7-8 sto con Riu, 0-7 sono ebete 5-9-2 Non ho soldi, tutti bruciati Sono un barbone, come ve lo devo dire? Non ho soldi nemmeno per una casa, figuriamoci per aprire un conto bancario Beh, forse, se mi minacci Eh, non ho un soldo, sono pure scavolo Il mio conto comincia con 69 Il vesto te lo dico quando viene a casa mia, ti salvo Sora, con Riku, che cosa caruccia? Certo che Riku è sprecato con uno così, eh? Davvero? Che bello Chi se ne frega, le brucerò comunque Oh mio dio, no, non dirlo È la scelta e mi ha rovinato la vita Riku e Sora Riku e Sora Riku e Sora E hanno già fatto qualche cosa Eh, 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 dimmelo, dimmelo, dimmelo No, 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 no Demix, torna nella parte Torna nella parte, torna nella parte Ma chi sei? Perché nessuno mi piglia? Non mi devi fare domande del genere Sai che posso reagire male Molto male Certo che no, i regali me li compro da sola Sì, anche Riku ci crede Me l'ha detto lui Sì, aspetto che scendo dal camino Ho il fuoco sempre acceso Se esiste spero che mi liberi da Sora Sì, vi confido un segreto Una volta l'ho visto Sì, soprattutto quando mi canno Ma certo Io ci sono andata con Babbo Natale Io ci sono andata con tutti Sì, Tvanexemnas Bene per lui Se si diverte male non è colpa mia Davvero? Vado subito a dirlo a Riku Ma chi se ne è? Oh no Oh no Adesso Sora verrà a dirmelo Sora viene a dirmi sempre tutto Tvanexemnas No, perché me l'hai detto? Mi hai rovinato la vita Sì, come no Io sono un Pavor Ranger Quello rosa magari Allora adesso me la sono fatta con tutti Allora abbiamo deciso per la sigla finale di farla cantare a Sora Ci siamo messi d'accordo io Davane E Carlo Cavolo E quindi E quindi abbiamo deciso di far cantare la sigla finale a Sora A Sora Per cui niente Godetevi lo spettacolo Sora A te la linea Sì, come no Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.